quanti ricordi ho su questo fiume che vedete scorrere qui, vicino a noi. Voi altri abitanti delle strade non sapete che sia il fiume, ma ascoltate un pescatore pronunziare questa parola. Per lui questa è la cosa misteriosa, profonda, sconosciuta, il paese dei miraggi e delle fantasmagorie, ove di notte si vedono cose che non esistono, ove si odono rumori che non si conoscono, ove si trema senza sapere perché, come attraversando un cimitero. E si tratta infatti del più sinistro tra i cimiteri, quello ove non si ha tomba. La terra è limitata per il pescatore, e nell'oscurità, quando non c'è la luna, il fiume è sconfinato. Un marinaio non prova affatto la stessa cosa per il mare. Esso è spesso duro e cattivo, questo è vero, ma grida, ulula, è leale il grande mare, mentre il fiume è silenzioso e perfido. Esso non brontola, scorre sempre senza rumore. E questo movimento eterno dell'acqua che scorre è per me più spaventoso delle alte onde dell'oceano. Alcuni visionari sostengono che il mare nasconde nel suo seno immensi paesi azzurrigni, ove gli annegati rotolano tra i grossi pesci in mezzo a strane foreste e dentro grotte di cristallo. Il fiume ha soltanto nere profondità, ove si marcisce nel limo. Eppure è bello quando brilla il sole nascente e sciaborda dolcemente tra le rive coperte di canne che mormorano. Io credo che le storie, bisbigliate dalle esili canne, con le loro vicine tanto dolci, debbano essere ancor più sinistre dei lugubri drammi raccontati dagli urli delle onde.